Siamo dopo 15 anni dall'ultimo scavo in altopiano del Cansiglio, siamo ritornati perché un sondaggio l'anno scorso ha portato alla scoperta di un livello del Paleolitico risalente, si presume, a 12-13 mila anni fa, che ci permetterà di conoscere, di approfondire le conoscenze sugli abitanti, i primi abitanti di questo altopiano. Il grosso vantaggio di questa grotta è che i livelli archeologici conservano inalterate le ossa, i resti di pasto di questi cacciatori, quindi avremo la possibilità di determinare quali animali abitavano, popolavano il Cansiglio durante il periodo tardo-glaciale, cioè durante la fine, gli ultimi momenti della glaciazione che interessò l'altopiano 20.000 anni fa. Quindi abbiamo la possibilità di vedere se venivano cacciate marmotte, cervi, caprioli, stambecchi, insomma. Il Cansiglio era un importante bacino di caccia per le genti che vivevano nella pedemontana o nella pianura veneto-friulana e permette di ricostruire il rapporto tra l'uomo e l'ambiente a quel tempo, gli equilibri tra le comunità paleolitiche e le risorse naturali, e quindi di tracciare le prime fasi del popolamento delle prealpi, ripeto, in un periodo che fortunatamente è abbastanza conosciuto qua nelle nostre regioni. La squadra di studenti e collaboratori dell'Università di Ferrara che sta effettuando le ricerche è composta da più o meno una decina di persone che si alternano nel corso delle settimane. È uno scavo piuttosto lento, anche faticoso, visto tutte le pietre e il sedimento che bisogna asportare, e richiede molta pazienza e attenzione nel momento dello scavo per riuscire a individuare direttamente sul posto il maggior numero possibile di reperti, da quelli più grandi a quelli grandi anche pochi millimetri.